Grazie a tutti di questa opportunità. Anch'io non ho ritirato la mia candidatura, ma come abbiamo detto in un comunicato stampa questa mattina, insieme a Matteo, insieme a Nicolò, noi abbiamo unito le nostre forze per tornare grandi insieme a voi. Questo è il senso. Abbiamo detto azzeramento della classe dirigente, una forma di partito a democrazia partecipata, un nuovo e più rigoroso codice etico, un vero codice etico per gli iscritti da rispettare pena l'immediata sospensione, una selezione della classe dirigente delle candidature finalmente in base al merito e alla competenza, ma con il concorso determinante dei territori. Ecco, allora io oggi avevo concordato con Nicolò che avrei detto due parole comunque nell'ambito del suo tempo e parlo da semplice iscritto dopo la parentesi di deputato, perché sono tornato nella società civile dove sono nato, dove ho sviluppato gran parte della mia vita e dove ho forgiato anche il mio carattere e resi saldi i miei principi etici e morali nella mia infanzia. Perché io sono nato in una famiglia umile, ma con principi solidi, e orfano di padre e da mia madre, che ho acquisito il senso del dovere che ho insegnato poi ai miei figli, vedendo i suoi sacrifici nella vita. E la mia vita è sempre stata il quotidiano di tutti noi. Una figlia precaria nella scuola, lo era quando è iniziata la mia avventura in Italia dei Valori, lo è ancora purtroppo perché questo è lo Stato italiano, un figlio medico in partenza con emergency per il Sudan fra un mese e oggi anche due figliocce adolescenti con le quali confrontarmi. È in questo contesto che credo di aver dimostrato qualche capacità e competenza molto prima di scendere in politica. Nella vita ho avuto l'opportunità di ricoprire anche alti incarichi, ma ho sempre cercato di tenere stretto il contatto con la realtà. Perché allora essere qui oggi a candidarmi per Italia dei Valori invece che magari a un qualche congresso scientifico in giro per il mondo? Perché la storia di Italia dei Valori è la storia della mia vita. Con la mia candidatura io non ricercavo un ruolo. Il mio lavoro in Italia dei Valori è stato sempre un servizio, senza ambire ad altro che attraverso Italia dei Valori contribuire a fare dell'Italia un paese di valori. Lascio che sia Nicolò a dare la sintesi delle nostre tre mozioni. Ognuna di queste aveva delle originalità che ora sono dentro in questa visione condivisa per il rilancio del partito. E voglio dire perché di questa scelta, che è esattamente il contrario del concetto di compromesso. Il compromesso è quello di chi pensa che in politica valga più il numero delle tessere che la partecipazione consapevole al voto. Oggi abbiamo un partito in difficoltà e non dobbiamo lasciarlo alla vecchia politica, ma dobbiamo metterlo in mano di chi ha dimostrato competenze, capacità di gestire e di problem solving, cioè di risolvere i problemi. Oggi davanti a voi assumo un impegno di tentare insieme a Nicolò una sfida difficile come il rilancio di un partito e lo farò come ho sempre affrontato le sfide nella mia vita, con serietà, con coraggio e competenza e con un obiettivo: ritornare al 4% entro un anno. Questo è l'impegno solenne che voglio prendere. È un'impresa per la quale non basta la passione da sola, ci vuole anche la competenza. Finisco subito, Presidente. Questa nostra proposta coniuga la passione con precise competenze e lo dico perché l'ufficio di segretario nazionale sarà inteso come organo collegiale. L'ufficio di segretario nazionale sarà fatto di 3 segretari, il segretario politico, il segretario portavoce, il segretario organizzativo. E sarà fatto anche, e questo è bello, di 3 generazioni tutte necessarie per il futuro di DV. La memoria storica, che forse sono io, il volto nuovo, che forse è Nicolò, e il giovane, che è Matteo. E chiudo dicendo che anche sulla questione giovane-vecchio ci sarebbe da dire. Ci sono vecchi giovani, penso ad esempio a Stefano Rodotà, e ci sono giovani vecchi, penso magari a qualche nostro giovane che viene considerato dai suoi coetanei un giovane delle tessere. Ecco, io
non ho altro da dire se non che penso che ho fatto questa scelta, e lo ribadisco, perché è una scelta e non un compromesso, perché è il nuovo anziché il vecchio, e in questo senso io credo che noi riusciremo a portare avanti l'Italia dei valori del futuro. Grazie.